amiche della Finestra sulla Sicilia, benvenuti ad un altro appuntamento con il nostro oramai caro professor Antonino Russo. Con la cara Michela. Quest'oggi parleremo di cognomi siciliani, visto che diciamo questa tendenza che un po' ce la stanno anche copiando a livello nazionale di raccontare tutto ciò che può riguardare una regione come detti, come cognomi e quant'altro. Ma soprattutto con questa formula. Con questa formula sì, da divano, quindi molto rilassati, sì. E come diciamo noi, informare anche col sorriso. Quest'oggi cominceremo a sciorinare un po' di cognomi siciliani che ci avete comunicato tramite sia il sito www.lafinestrasulla-sicilia.com che la pagina di Facebook La Finestra sulla Sicilia e il blog di tutti. Da dove cominciamo, professore? Ma io inizierei con Castellese, voglio fare un omaggio ad un mio carissimo amico. Castellese è un nome abbastanza antico, un nome medievale come il mio, adesso lo dirò. È stato trovato in un documento in Calabria il nome di un signore che si chiamava Leon Castellesis, greco. È il documento del 1156. Castellese quindi discende da castello. L'aggettivo è un nome che era aggettivo derivato da castello. Okay. Il castellano sarebbe. Il castellano. Leone Castellesis era Leone il castellano. Livolsi. Livolsi con una variante Livorsi, che è la pronuncia dialettale di Livolsi, viene dal siciliano antico, anche meridionale, dei dialetti meridionali, Deuluvolsi. Questo nome può essere stato dato ad un trovatello, come ce ne sono, Diotallevi, Diodato, no? Oppure fu dato a questo capostipite di questa famiglia dei Livolsi, perché persona strana, bizzarra, bisbetica. Ancora oggi noi diciamo è come vuole Dio, no? Può essere questa che è una seconda ipotesi. Guercio. Guercio è facilissimo, è italiano. Guercio significa cieco di un occhio. Ah, ecco. Pancaro. Pancaro è un bel nome, viene dal greco medievale, pankalos, che significa bellissimo. Io non so se i discendenti di questo antenato al quale fu data come bellissima inciuria Pancalos abbiano tramandato la bellezza la bellezza di questo antenato. Schillaci. Schillaci è il nome anche questo di una famiglia ebraica che giunse a Squillace in provincia di Catanzaro. E ne assunse il nome appunto per essere stata bene accolta. Contemporaneamente, grosso modo, la tua famiglia e quella degli attuali Schillaci giunsero entrambi in Calabria. Ah, ok. Perché la tua Crotone è quella a Catanzaro. Vicini di casa. Vicini di casa. Costa, a parte ce ne sono tanti, ma c'è una carissima amica. Sì, Costa è una variante di Costanzo, Costanza, di Costanzo. Ah, ok. Costas è anche un nome greco, che significa Costantino. Costantino sarebbe. Sì, che i greci chiamano Costa. Leto. Leto è letus, in latino significa contento, lieto. Ah, bello. Lipuma. Lipuma, i pomi. Mio padre e mio nonno li chiamavano Puma ancora. Le mele, noi diciamo le mele. Ecco, passiamo a uno di quelli un po' contatti che ci piacciono. Sorce con varianti, sorci, sorgi. Sì, è un nome latino, il nome latino Surex, Suricis, che è dato il siciliano Succi,
oppure Surci, da Surex Suri, significa sorcio topo, con le varianti appunto Sorci, Sorce, Sorgi, eccetera. Fu dato questa inciuria al capostipite perché dice il Caracause per la velocità dei suoi movimenti. Quindi era praticamente veloce come un topo. Io penso un'altra cosa, oppure dice continua, oppure per la forma e l'espressione del suo viso. Io ho un'altra ipotesi. A 10 metri da casa mia c'era un signore che chiamavamo Sulci. Perché lo chiamavamo Sulci? Perché viveva nascosto, appartato, era una persona timorosa, ambrosa, e si faceva vedere in giro il meno possibile, appunto come i topi che si acquattano, si nascondono. Quindi sappiatelo, sono persone ambrose. Sì. Bene, amici ed amiche della Finestra sulla Sicilia, spero che vi sia piaciuta questa puntata succosa, piena di cognomi e di piccole chicche che ogni volta ci sciorina il professore Antonino Russo. Vi do appuntamento, alla prossima! Ciao ciao!